muore ma non si arrende. La vecchia guardia, sapete chi era? Carla Boni, Teddy Riner. Ma come non si arrende? Stanno ancora cantando questa oggi. È passato, sono passati 40 anni. La vecchia guardia non si arrende. E infatti, quell'anno perché? Perché avevano fatto una quarta serata specialmente per loro. In effetti erano arrivate delle voci nuove. Avevano fatto un concorso di voci nuove. Anzi, vogliamo vedere le fotografie perché è una cosa carina guardare chi c'era. Guardate queste voci nuove. Allora, la prima col circolino che vedete, la riconoscete? È Marisa Del Frate. Sta facendo il concorso alla RAI per cercare di diventare una voce nuova. Poi abbiamo Roero Birindelli vicino, Anna Maria Rebustini di fianco, Gianni Marzocchi che anche lui avrebbe fatto carriera, e quell'altra col circolino la riconoscete, è Bruna, ma è Miranda Martino, eh? È ancora ragazzina e sta cercando di fare carriera anche lei come voce nuova della RAI. Poi c'è Francesca Fratti di fianco a lei, la Rosanna Piero Galli, poi la Clara Vincenzi e Luciana Gonzales che andrà al festival anche lei, e Fernanda Furlani che avrebbe poi funzionato. E la canzone che vi presentiamo adesso da quel festival ebbe un successo incredibile. Era una canzone montanara, molto ispirata a Montanara, aveva un po' dentro della bella gigogin, aveva tantissime cose dentro. E devo dire che poi quando io avevo conosciuto, ero diventato amico di Luciano Beretta, che era un bravissimo, quello di Celentano, ha fatto talmente Il ragazzo della via Gluck, tutte queste canzoni. Luciano, che era spiritosissimo, aveva questa cosa, però aveva un lato delle sue cose che era molto popolare, gli piaceva moltissimo fare tutte le cose che ricordavano la montagna, la grande tradizione italiana, e quindi prese questa canzone, si chiamava La colpa fu. Questa canzone mi pare che arrivò quinta poi nel concorso, però ebbe un successo strepitoso e venne cantata, trovarono un coretto molto speciale, guardate un pochino, lo vediamo un momentino, ecco, Molinari lo vedete sta al centro, e poi di fianco a lui c'è Luciana Gonzales che avrebbe vinto il festival al terzo posto con La vita è un paradiso di bugie. Quella vicina è una caramellaia che ha una voce bellissima, Tonina Torielli, la si chiamava ancora Antonietta Torielli allora. Poi dall'altra parte c'è Franca Raimondi, che è quella che era arrivata prima con Aprite le finestre, e Clara Vincenzi poi fu quella che è la quarta all'intorno. Quindi avevano fatto apposta questo coretto per questa canzone, successo strepitoso. Tanto è vero, se volete cantarla, cantatela con noi, perché adesso c'è Stefania Cento col coro di Diego Basso, Roberta, Ivana, Sassai, Claudio e Ballerini, La colpa fu. La colpa fu, la colpa fu del rosso fiorellino. Portavan fiorellino nei capelli, sui monti, capito un alpino, che lì se la ragazza ti può sposa, suonaron le campane un bel mattino, papi e benica, d'orecchio amore, che amore, la colpa fu del rosso fiorellino che per la bella del Cadore segnò il destino, la colpa fu, la colpa fu. Passarono gli anni e un giorno la bambina al babbo chiese dove sta la mamma. Dove sta? La mamma è andata in cima del Cadore. Ti porterà un bel fiore, che amore, che amore. Il monte innamorato della bella che aveva il fiore rosso nei capelli non la lasciò tornare. La colpa fu del rosso fiorellino che per la bella del Cadore segnò il destino. La colpa fu un fiore rosso porta nei capelli la bimba che si è fatta signorina, e c'è un alpino che la vuol sposare. Papi e benica, d'ore, che amore, che amore. Un velo bianco ed una si son per sempre uniti a primavera, la colpa è stata di quel rosso fiore, di quel bel rosso fiore, che amore, che amore. La colpa fu del rosso fiorellino che per la bella del Cadore segnò il destino. La colpa fu del rosso fiorellino che per
bella del Cadore segnò il destino. La colpa fu, la colpa fu. Stefania Cento, la colpa fu, grazie. Grazie ancora Diego Basso, grazie mille. Va bene. E allora...